Buongiorno a tutti e ben ritrovati, io sono Lodovico Dincao e questa è la masterclass di Excel. Allora, siamo giunti alla lezione 21 e quest'oggi andremo a vedere come funziona la formattazione condizionale. Che cos'è la formattazione condizionale? Andiamo nel nostro file di esempio, praticamente è una formattazione che diamo alle celle, quindi in base al contenuto che c'è all'interno della cella possiamo cambiare il formato. Ad esempio, vedete che qui ci sono dei numeri negativi che sono in rosso e qui ad esempio c'è un numero positivo che è in verde. Ad esempio, se io qui faccio anche i tre trattini perché ho messo una formula condizionale che mi verifica questo testo qua, ad esempio qui da rosso diventa bianco, appunto se è positivo diventa verde. Vediamo anche sulla sinistra che ho fatto praticamente una barretta che praticamente mi dice se il giorno al quale fa riferimento la giornata è nella settimana corrente oppure nella settimana precedente. Quindi vediamo che qui si colora praticamente di un colore quando praticamente il giorno fa parte della settimana precedente, perché questa tabellina che vedete qua riporta sempre gli ultimi 6 giorni di dati rolling. Quindi ad esempio oggi è venerdì, l'ultimo giorno chiuso era giovedì e quindi qua vediamo che abbiamo il dato di giovedì, mercoledì, martedì, lunedì e poi c'è sabato e venerdì della settimana scorsa e qui mi dà un'evidenza che praticamente questi due giornate qua di i due record di dati fanno parte della settimana precedente, come la week 25, perché in questo momento siamo nella week 26. Quindi qui ci sono queste 3-4 formattazioni condizionali. Per gli abbonati questo file è scaricabile in descrizione a questo video. Se non siete abbonati magari pensate a stipulare un abbonamento con questo canale così potrete avere accesso a tutti i file di esercizio che utilizzo per fare i video. Vediamo anche un attimino come a cosa appoggia praticamente questa tabellina. Vedete che ci sono delle formule che puntano a delle celle specifiche di questo foglio qua, quindi il reparto pivot. Se andiamo nel file, nel tab arancione, vediamo che qui c'è una tabellina che è praticamente l'alimentazione che arriva dall'esterno ehm, del nostro file, quindi dal sistema, e qui praticamente che cosa vedo? Vedo che praticamente questa tabella qua viene letta da queste tabelline qua. Queste piccole tabelline sono esattamente i dati che poi sono riportate appunto in questi slot, in queste piccole tabelline formattate bene per la visione. Quindi se noi andiamo a vedere poi qui, questo è un plus di questo file, se siete abbonati ve lo potete scaricare e ve lo potete provare, vedere, prendere spunto anche a come fare le cose. Praticamente qui vedete che ci sono tutte formulette che spiegano, che fanno vedere un po' come si inseriscono i dati facendo riferimento alla settimana e utilizzando praticamente questa chiave qua, quindi io ho il nome del reparto e lui mi fa la ricerca. Infatti se io qua metto reparto 2 vedete che qua sono cambiati i numeri, se torno indietro vedete che cambiano, quindi in base alla chiave lui cerca praticamente l'informazione settimanale che è qua oppure quella giornaliera per la parte dei 6 giorni rolling, cerca su queste due chiavi e poi va a riportarmi fuori le informazioni. Che le informazioni mi riporta il versato, il suo target e il suo delta, quindi anche qua vedete tutte le formulette. Non le approfondisco perché sono tutte formule che praticamente abbiamo già visto nelle scorse lezioni. Questo è giusto un file che le riepiloga un po' tutte o buona parte di esse e quindi se volete fare esercizio è sicuramente un ottimo file di esempio per essere scaricato. Andiamo comunque nel tema di questo video, quindi andiamo a vedere come funziona la formattazione condizionale. Quindi abbiamo capito che praticamente la formattazione condizionale ci permette di modificare il formato delle nostre celle, ma come si fa ad accedervi? Andiamo nel menu home, se andiamo nel menu home qui troviamo il bottone formattazione condizionale. Quindi se io ad esempio seleziono quest'area, quindi io devo andare ad applicare la formattazione condizionale su una determinata area che scelgo, quindi posso prendere la selezione e quindi seleziono appunto col sinistro del mouse, piuttosto che mi prendo col control, mi prendo più selezioni. Così io andrò a applicare la formattazione condizionale che vi faccio vedere adesso su queste tre set di dati che ho selezionato e non su quest'ultimo. Quindi se andiamo su Home, facciamo formattazione condizionale, che qua ho già tante formulette preimpostate. Che cosa significa? Che non devo scrivere praticamente quasi nulla, dobbiamo solo scegliere che cosa vedere. Ad esempio, barre di dati, noi veniamo qua, scegliamo questa, mi fa vedere praticamente il riempimento con degli istogrammi. Quindi lui prende sempre il numero più grande che trova al suo interno e poi riproporziona tutto il resto in modo praticamente omogeneo. Quindi
Vediamo che qui trova 104, me lo fa vedere praticamente pieno, e qui praticamente mi fa vedere che il 13.000 è popolato con un po' meno. Se io qua ci metto 50.000, ok, in automatico vedete che l'istogramma cambia in automatico. Vedete che ho selezionato i tre set, quindi me l'ha applicato qua, qua, qua e qua, ok? Scusate, e qui non me l'ha applicato, quindi adesso faccio un bel CTRL Z così torno indietro e l'ho annullata. Vediamo che praticamente se andiamo qui ne ho molte altre, io posso dirgli anche la scala di colore, quindi mi fa ad esempio il verde, che è quello che ha il dato maggiore, e il rosso, che è quello che ha il dato minore. E poi ci sono praticamente i valori intermedi. Se andiamo ancora qui a guardare che cosa c'è, quindi qua diciamo che si può giocare, possiamo mettere anche i simboli, possiamo mettere il radar, il quadratino, le stelline, possiamo mettere anche le freccine, va alto, questo sono in discesa, eccetera. Ce ne sono diversi, insomma, e preimpostati. I due che stanno in cima, vedete, lui dice maggiore di, minore, tra, uguale. Quindi cliccando qua gli dico, guarda, colorami con questa formattazione, vedete c'è quella predefinita che se ci piace, piuttosto che facciamo formattazione condizionale, personalizzata e decidiamo noi il colore, praticamente il colore del testo, piuttosto se è grassetto, non grassetto, il bordo, il riempimento, e lo scegliamo. Quando abbiamo fatto tutto premiamo ok. Comunque va bene che quello che lui ci mette, gli dico guarda, tutti i valori che sono superiori ad esempio a 20.000, ok, vedete che qui già sta applicando, mi fa vedere già in anteprima cosa sta succedendo. Se ci metto tutti i valori che sono superiori a 5.000, me li fa su tutti eccetto sul 3.000, quindi da qui possiamo applicare appunto una formattazione veramente molto rapida con queste opzioni qua. Ipotizziamo che noi abbiamo messo delle formattazioni, no? Quindi io adesso so che qui c'è una formattazione, ok? Potrei cliccare su questa cella piuttosto sul set dove ho applicato la formattazione, andare su Home, andare su formattazioni, in fondo trovo gestisci regole. Allora, se vado su gestisci regole, io trovo tutte le formattazioni che io ho applicato. Dove? Nella selezione corrente, perché qua su vedete che c'è la selezione corrente. Io qua dalla selezione corrente dico questo foglio di lavoro mi farà vedere tutte le formattazioni condizionali che sono contenute all'interno di questo specifico foglio di lavoro. Se voglio vedere ad esempio una tabella specifica, vedete qua ci sono delle tabelline, se clicco qua mi fa vedere le formattazioni condizionali di questa specifica tabella, che in questo caso non ce ne sono, piuttosto del foglio X. Diciamo che comunque se io mi sposto su questo foglio, tendenzialmente andrò a visualizzare le formattazioni di questo foglio, piuttosto che questo in questo foglio. Quindi diciamo che su formattazione condizionale, da cui gestisci regole, abbiamo appunto la possibilità di vedere la selezione o tutte le formule che ci sono in questo foglio di lavoro. Io di solito lavoro sempre con questo foglio di lavoro, così le ho sempre tutte ben evidenti. Che cosa succede qua? Noi qui le possiamo modificare, quindi possiamo fare un doppio clic, entriamo in modifica, dopo le vediamo con più dettaglio. Piuttosto che possiamo duplicarle, eliminarle o fare una nuova regola oppure scambiarle di priorità. Diciamo che comunque se noi vogliamo eliminare una formattazione condizionale, appunto, o entriamo lì e facciamo elimina, oppure selezioniamo la nostra area e gli diciamo guarda, menu home, formattazione condizionale, cancella regole. E qua gli possiamo dire cancella regole dalla selezione, dalle celle selezionate. Quindi le cancellerà, ad esempio, se io qui la cancello solo su quest'area qua, mi tiene la formattazione sulle due sotto. Se invece entro su gestione regole e cancello la riga, ovviamente lui cancellerà tutto, a meno che non faccia una modifica manuale. Quindi se faccio così, vedete che il default, il colore default è il verde. Qui me l'ha eliminata, ma qui l'ha mantenuta. Poi, che cosa c'è? Praticamente, formattazione condizionale, noi qui possiamo fare una nuova regola, poi torniamo su gestione regole e vediamo quelle che ho applicato in questo foglio. Nuova regola, cosa succede? Quando noi facciamo una nuova regola, qui andiamo a fare praticamente le formattazioni condizionali manualmente, quindi non usiamo quelle predefinite che abbiamo visto poco fa. E qua ci sono diverse opzioni, tra cui quelle già predefinite che vedevamo fuori sono già preimpostate, però qua possiamo andare un po' più nel dettaglio, ad esempio formatta tutte le celle in base ai relativi valori e qua possiamo scegliere altre cose in base a 2 colori, 3 colori, piuttosto barra dei dati, e qua possiamo andare a personalizzare e giocare moltissimo come vogliamo. Vedete ci sono tante icone, questa la posso fare nera, questa posso mettere una freccetta con i pallini, quindi si può personalizzare molto di più. E poi qui andiamo a dare le regole, ad esempio quando è maggiore o uguale al 60% in percentuale, ok, mi metto una bella freccetta in su. Quando è minore di 67, scusate, quando è minore di 67 e maggiore o uguale di 33, ok, ci metto il giallo. Invece il restante è minore di 33, ci metto il rosso. Quindi qua posso giocare molto con queste regolette qua. Qua si tratta un attimino di capire che il risultato che vogliamo ottenere, venire qua e giocare un attimino. Poi questa è una regola che vediamo tra poco, quindi qua è una delle più usate perché è formata solo le celle che contengono che cosa?
un valore, un testo, una data, un valore vuoto, un errore, e quelli diciamo tra, non compreso, uguale, diverso, e quelli diamo i valori. Ovviamente se clicco qui cambia la condizione che c'è a destra, quindi contiene, non contiene, inizia, termina, le date, qua metto ieri, oggi, eccetera, no? Quando questa condizione si verifica, qua giù vedete c'è l'anteprima, quindi in base al colore che voi avete definito, il formato che avete mh, deciso di default della cella, ok, rimane quello, ma quando questa si verifica cambia col formato che mettete qua. Quindi in questo caso adesso non c'è nessun stato, quindi rimane esattamente quello originale. Se noi facciamo formato, andiamo qui, qua possiamo giocare con riempimento, possiamo dire guarda, lo colori di grigio, gli metti un motivo, gli metti il bordo, piuttosto che metti il bordo arancione e lo metti più grosso, eccetera, eccetera. Sul carattere, ad esempio, possiamo dire metti grassetto, cambia il stile di carattere, metti una sottolineatura, cambia il colore del carattere e così via. Possiamo anche cambiare il formato, ad esempio voglio che se ho 2 decimali me lo formate in 2 decimali piuttosto che 1 e così via. Quindi qua decidiamo la formattazione. Quando facciamo così qua vediamo appunto l'anteprima di quello che abbiamo definito. Quindi quando questa cosa si verifica, lui applicherà questa formattazione alle celle. Quindi diciamo che poi comunque ce ne sono altri, formata solo i primi valori e gli ultimi valori, e quindi primi, ultimi, eccetera, formata solo i valori superiori e inferiori alla media, anche qua superiori, dopo inferiori di 1, deviazione standard, eccetera. Questa ecco è una cosa interessante, formata solo i valori univoci o duplicati. Allora facciamo una nulla. Mettiamo ad esempio AA, facciamo un B, C, D, D e facciamo un bel zoom a questa cosa qua. Ad esempio ipotizziamo che vogliamo andare a trovare eh, in una colonna tutti i valori duplicati, ok? Quindi io mi seleziono la colonna, in questo caso non serve selezionare solo il set di dati perché dopo se aggiungo valori, ok? Quando seleziono la colonna applico la formattazione a tutta la colonna, tanto lo stesso peso non cambia praticamente nulla. Se noi adesso andiamo in home e facciamo formattazione condizionale, nuova regola, e gli diciamo formata solo i valori univoci o duplicati, diciamo duplicati, ok? Quando sono duplicati me li fai diventare con un bel carattere rosso e in grassetto. Gli do l'ok, ecco che ho applicato la regola. Ecco che vedete che in un attimo io qui riesco a identificare tutti i caratteri che praticamente sono ripetuti all'interno della mia colonna. Se io qua ci metto un'altra D, vedete che cambia immediatamente di colore. Se qua ci metto una F e poi qua ci metto un'altra F, che c'è il duplicato e me lo segnala. Quindi questo è un altro sistema veloce, ad esempio, per trovare i duplicati utilizzando le formattazioni condizionali che sono appunto visive. Poi andiamo a vedere le due formattazioni in particolare che sto utilizzando qua. Allora, che sono più o meno quelle che si utilizzano di più. Allora, la prima qual è? Questa qua ho 3 formattazioni. Se vado su formattazione condizionale, gestisci regole. Ok, facciamo questo foglio di lavoro, qui le vedo tutte. Queste 3 qua, appunto, mi dicono che se ho un valore con i 3 trattini, mi metti praticamente una formattazione bianca. Se ho un maggiore di 0 me lo metti verde, se ho un minore di 0 me lo metti rosso. E dove applico questa formattazione? Si applica appunto sul set di dati che andate a selezionare qua. Qui vedete tante celle, magari fa confusione, no? Ma come funziona in realtà questa cosa? Cancelliamo. Io potrei mettere un bel uguale, ok? Vengo qua e gli dico, guarda, io lo voglio applicare su questo set di dati, quindi quando ho cliccato qua seleziono il mio intervallo e la formattazione condizionale verrà applicata a questo intervallo. Però qui ne ho altri 3 da selezionare. Come faccio a selezionarli? Allora, vedete che quando io faccio il 2 punti lui dice da A, ma se gli metto un bel punto e virgola, alla fine lui fa da F3 a F9 e poi un'altra condizione e seleziono un altro set. Ecco qua che io ho fatto praticamente 2 intervalli sfruttando il punto e virgola. Faccio un altro punto e virgola, prendo questo, faccio un altro punto e virgola e mi prendo anche questo. Ecco che così ho inserito tutto il mio intervallo, che è praticamente lo stesso che vedo sopra. Ok, quindi qui è dove appunto andate ad applicare la cosa. Vediamo però come si applica la formula, quindi qui che cosa ho fatto? Praticamente doppio clic, gli ho detto formata solo le celle che contengono, io di solito uso o questa o l'ultima con la formula specifica che dopo la vediamo. Quindi di solito faccio valore uguale a, se contiene questa cosa qua, applica così. Le altre due praticamente sono identiche, utilizzo sempre questa. Vediamo l'ultima che è quella un po' più sofisticata, dove c'è una formula, perché devo verificare il verificarsi, cioè il contenuto di una cella che sia esattamente questo. Quindi
Se faccio doppio clic, che cosa vedo? Ecco che qua utilizza una formula per determinare le celle da formattare. Qui ci si può sbizzarrire veramente molto con le formule, si possono fare anche cose molto complesse. Però diciamo che qui che cosa sto facendo? Io gli sto dicendo, guarda, mi fai il numero settimana ISO, quindi questa è una formuletta che mi dice quello che c'è dentro le sue parentesi tonde, ok, lui parte da una data e mi dice quella data che numero di settimana è, quindi c'è il numero settimana e il numero settimana ISO. Di solito si usa l'ISO, che è quello più corretto a livello finanziario, diciamo per la reportistica tendenzialmente si usa sempre l'ISO. Praticamente cambia come viene valorizzata la prima settimana dell'anno, parte prima oppure dopo rispetto alla settimana normale, oppure magari sono uguali, dipende dall'anno all'anno. Quindi qua vado praticamente su questo foglio, ok? Anche qua vedete io potrei selezionare qua e dico H6, no? Faccio il numero settimana ISO, poi vado giù nel foglio e dico guarda H6, dove era H6? Eccola qua, era qua, quindi seleziono qua e vedete che comunque lui me l'ha scritta da solo la cella dove, perché era riferita su un altro foglio. Se selezionavo la cella sullo stesso foglio, controllo andava fatto lì, il nome del foglio non serviva a scriverlo. Comunque lui estrae il numero della settimana da questa cella, che appunto qui vediamo che qui c'è una data, quindi rileva la settimana, e poi verifica se è diversa dal numero settimana oggi, quindi dentro la settimana ci metto oggi, lui rileva la data di oggi. Oggi è il 2 luglio, è un venerdì, quindi lui vede il numero della settimana oggi, che è la settimana 26. Però se verifica qua, lui praticamente da questa cella vedrà che praticamente che cosa c'è. Qui c'è ad esempio il 1 luglio, quindi vede che praticamente è nella settimana corrente e quindi non si verifica la condizione. Se invece lo vede sul 25, vede che questa qui appartiene alla settimana 25, quindi la condizione si verifica. Che condizione si verifica? Praticamente mi colora la cella con uno sfondo blu. Quindi anche qui siamo andati a mettere una bella formula e qui appunto si colorano le celle quando la settimana si trova in una settimana differente rispetto alla settimana corrente. Ecco che così abbiamo fatto anche una formula. Una cosa veramente, veramente molto importante, la più importante di tutto di quello che abbiamo spiegato fino adesso. Le formattazioni condizionali sono un po' pericolose. In che senso? Sono potentissime, sono utilissime, però bisogna stare attenti a non abusarne, perché se noi creiamo qui, andiamo a creare tante regole, ok? Quindi se noi siamo su questa foglia di lavoro, su tanti fogli andiamo a creare tantissime regole, questo è un limite un po' di Excel perché praticamente ha una memoria che è limitata, è uno dei 3-4 limiti a cui bisogna stare attenti. Praticamente se noi andiamo a mettere tante regole, lui poi deve andare a applicarle su tutti i set che andate a fare, quindi crea delle formule e le deve gestire in un certo modo e pesano. Quindi bisogna cercare di limitare al massimo il numero di regole. Che cosa significa? Vedete che qui io qua ho 4 tabelline, non ho creato una regola per questa colonna, un'altra regola uguale per questa colonna e così via. Ne ho creata una unica, ok, che in questo caso ne gestisco 3 colori praticamente, ne ho create 3 uniche per tutte e 4. Se andassi ad esempio, adesso io le tolgo tutte, no? Le togliamo tutte, facciamo così, stringiamo un attimino. Ok, e che cosa succede? Se io mi prendo questa tabellina, no? Perché l'ho popolata tutto quanto, e la voglio replicare perché voglio fare praticamente la seconda tabellina che è qua, ok? Non vado ovviamente a rifarmi tutto a manina. Molto semplicemente qui le formule non hanno il dollaro, quindi vedete, no? Io qua ho la tabellina che è qua, ho praticamente 2 spazi e sotto c'è l'altra tabellina. Quindi che cosa devo fare? La prima tabellina punta qua, no? Non ho i valori assoluti, mi prendo questa cosa qua, mi faccio un bel CTRL C, vado sotto di 2 righe e faccio un bel CTRL V. E qua mi cambio praticamente il titolo del reparto. Vedete che i numeri praticamente sono cambiati, vedete i delta che sono cambiati, perché ho appunto numeri diversi e questi numeri puntano alla tabellina che è qua sotto. Vediamo che poi se però voglio andare a destra non posso fare CTRL C e andare qua su. Perché? Perché le formule si adeguano e vanno verso destra e verso in alto e non funziona. Devo sempre seguire l'ordinamento, quindi vado sotto di 2 e faccio un bel CTRL V. A questo punto che cosa posso fare? Posso fare un bel CTRL X, così le formule che sono contenute in queste celle non variano quando le sposto. Vado qua su, faccio un bel CTRL V, adesso qui mi dice che praticamente sto andando a sovrascrivere, lo togliamo, facciamo un CTRL X, facciamo così e ecco che io praticamente ho spostato le formule, però queste formule vedete J25 parte praticamente da qui. E poi semplicemente la quarta è sotto, faccio un altro CTRL C, CTRL V.
Però che cosa è successo quando io ho fatto questa operatività? Io sono andato a copiare praticamente tutto il contenuto di questa cosa qua, le formule si sono giustamente inserite e adeguate in modo automatico, quindi in un attimo ho creato tutto. Anche la formattazione condizionale vedo che funziona, però qui è sorto un problema al quale bisogna fare veramente molta attenzione e al quale quasi tutti praticamente cadono nel tranello, perché sembra tutto facile e bello, però poi se noi andiamo nel menu home, andiamo in formattazione condizionale, andiamo su gestisci regole e facciamo questo foglio di lavoro in modo da vederle tutte, vedete che qui non mi ha fatto 4 regolette come vedevamo prima che ve l'ho fatte vedere io. Quando io faccio copia e incolla, lui duplica le regole che sono contenute nel set che noi abbiamo copiato. E questa è una cosa che porta a un'efficienza totale del file Excel. Può essere che se utilizzate anche tanto le formattazioni condizionali e fate tanti copia e incolla, a un certo punto vedete che il file comincia a rallentare tanto, a non funzionare più. Uno dei motivi, uno dei 3-4 motivi che possono essere è proprio questo, l'applicazione di tante regole. Qui sono dei duplicati, quindi come posso fare per ridurre questa cosa qua? Molto semplicemente, vedete, la regola è bianca, perfetto. Allora io mi prendo questo set di dati qua, me lo prendo, vado qua su, faccio un bel punto di virgola e lo inserisco qua. E poi elimino questa regola. Mi prendo questo, faccio un bel copia, faccio un punto di virgola perché lo applico su 2 set differenti, vengo qua e faccio un bel elimina. E vado avanti praticamente così. Quindi così vado proprio a ridurre il numero di regole. Non importa quante selezioni mettete dentro la regola, conta quante regole andate ad applicare nel vostro file Excel. Più sono le regole e più Excel tenderà a rallentare, a funzionare male. Quindi cercate veramente di evitare i duplicati il più possibile. Quindi questo quanto concerne insomma alle regole di Excel. Direi che abbiamo visto tutto, ho fatto veramente attenzione a questa cosa qua. Come sempre, se siete abbonati potete scaricare il file di esempio, così potete esercitarvi, provare, vedere le formule che vi ho messo, eccetera. Se il video è stato di vostro gradimento lasciate un bel like, iscrivetevi se non siete ancora iscritti e spero che la lezione sia stata di vostro gradimento. E niente, vi saluto e ci vediamo al prossimo video. A presto, ciao!